Ssshh! Silenzio, non fate rumore! Sono a caccia di conigli! Sono un anatre che si batte per l'autoconservazione, male! Di le tue preghiere, coniglio! È stagione di caccia! E caccia all'anatre! Caccia al coniglio! Caccia all'anatre! Caccia al coniglio! Caccia al coniglio! Caccia all'anatre! Quanto? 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 No, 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 ferma tutto! Date il foracchiato! Pazzina 7, datti il buccherellato! Pazzina 8, datti il crimellato! Ancora una volta! Si può sapere che vi dice la testa! Spera i simili, non le possiamo più girare! Oh, fratelli Warner, un mito dello spettacolo come me non può più fare da spalla! A quello necchiuto mangiaccarota dagli inchi di miei gazzierati! Che succede, amico? Ciao, Babi! Come sta tua moglie? Bella plastica nasale, Chuck! Grazie, ragazzi! Mel, che parrucchina! Non si nota, sembrava capire! È una delinione questa! Permetti, scusa! Sì, ora che piacere! Ragazzi, forse Duffy ha ragione! Penso che me ne andrò in vacanza! Farò finalmente visita ai miei 542 nipoli! Signor Duck, mi scusi, scusatemi! Non capisco come faremo a girare un film con Bugs Bunny senza Bugs Bunny! Oh, piuttosto rinuncio alla piume, no? Non si può fare un film senza Bugs Bunny! E se mi è permesso a chiedere, lei di chi è la procace disponibile assistente? Kate Oton, vicepresidente. Commedia. Bye!